profilo per brevità. Alessio Patti è traduttore, commediografo e poeta siciliano, classe 59, catanese, appassionato conoscitore dell'ars populi teatrale siciliana, della quale è stato interprete ed autore con ben 6 commedie. Ha pubblicato diversi volumi di letteratura e poesia siciliana: Vicolo Sacramento, La terra di Dirgia, Magaria, Uguale agli dei, solo per citarne alcuni. Egli non predilige nei versi il tecnicismo sfrenato, spesso privo di incanto, che molti usano per abbellire che sfami i versi di incanto ed emozione. Quella di Alessio Patti, poeta appartato e schivo, è sicuramente una poesia la cui sostanza essenziale è costituita da una parola che rifugge dall'amporosità verbale, dalla destrezza e dagli ammiccamenti lucidi al lettore. Il suo basamento culturale e poetico è assolutamente e incondizionatamente siciliano. Egli infatti attinge in profondità alle sue radici sulane, ma anche all'intimità spirituale dei siciliani, prima ancora che culturale. È il poeta che più di altri scrive da decenni nella nostra lingua poetica siciliana. I suoi libri, i video, le sue poesie raccontano ampiamente il suo excursus culturale, l'impronta magnifica di una lingua poetica che egli ha contribuito a sostenere e difendere per più di 40 anni con tutte le sue opere poetiche e teatrali. Questo è Alessio Patti, ma prima di chiamarlo qui e allora magari faremo una chiacchierata di chiusura. Io ti pregherei di farci sentire ora dal vivo, con la tua voce unica e straordinaria, ecco, speriamo che si senta alcune tue composizioni. Sono abbastanza brevi e quindi chiuderemo poi con un piccolo commento, tutte e due. Grazie. Dumenci. Amo Dumenci, uniti visti in tenerezza e albore. Non da Dumenci io amo, solo Pietro, perché mi dasti lo sorriso più auroso e lo più infatato petto. Amo da Magra Dumenci solo Pietro, perché spalanca la mia passione e dell'amore mi fa cogliere l'orfiano per canto. Questa era Dumenci. Mentre ora ci prepariamo assieme al nostro tecnico per mandare in onda il sottofondo musicale della poesia successiva, Le vere poete. I veri poeti, perché mi tagliate? D'orgoglio si soffre, ma non si muore. Non è un disonore quando un uomo è vinto d'uno più grande, tanto più se perde paure. Ciato, non sentire la tentazione e spingimi auto quando ti svegli, perché la sconfitta non si vanti da avermi catturato. E tu, amore di occhi dismirato, limpia bittezza che schicci come tenero ciumi appena nato, di inciamate labirinti, sacchia ogni merrime d'emozioni e d'accede all'ipocrisia del mondo, perché i veri poeti alla vita nascono solo quando muoiono. Sogno do Sud, siciliano. Sogno do Sud, siciliano, bestiato degli spasimi, a domando soccorso. Ricevo sti salmati rifiuti
di società frasca e pugiafatta. Sogno do Sud, siciliano, a domani lo diritto allo travaglio, all'urbano, alla salute, all'amore. Non ammutto, non scavalco il dolore dell'auce e lancia degli italiani che ne di lacrime e di scanto. Aspetto un nuovo turno, senza fine. Non hai soldi, non più, ricco di chiaie di tutti, a domando consolazione per la mia vita. Trovo professionisti del latrocinio, non pii, non dottori, non con orto, solo scippatori e catasimula dell'arma. Sogno do Sud, siciliano, e aspetto senza fine lo diritto allo travaglio, allo pane, alla salute, all'amore. Adesso lasciamo il sottofondo anche della musica che è molto gradevole. Alessio, poesia, drammaturgia. Il teatro, accanto alla poesia, che funzione ha nella tua esperienza artistica? Ma io credo che il popolo del cuore siciliano è un cuore colmo di poesia. Anche, diciamo, le persone più umili, che fanno i mestieri più umili, spesso sentono nel cuore il bisogno di esprimere quello che hanno dentro. E allora si mettono a cantare, si mettono a recitare versi. Quindi è proprio nel DNA del popolo siciliano la poesia. Per cui entra, come dire, di prepotenza, se posso usare questo termine, in ogni cosa della vita e allieta l'esistenza del popolo, che purtroppo è molto sofferente, è un popolo, come dire, povero, e ha bisogno di riscatto, ha bisogno di dignità, e la poesia che è priorità. Ecco, dà questa mano, dà questa carezza al popolo. Quindi anche attraverso il teatro c'è poesia. Vedete, in questo volume che ha avuto un grosso successo, Piccolo Sacramento, è il popolo di un quartiere di Catania che parla, e c'è tanta poesia, ma ci sono anche tanti bozzetti come dire, che rappresentano il momento tragico, il momento lieto e ironico, e c'è tutto un mondo che noi riscopriamo come avente una sua essenza, una sua specificità, nonostante la sua emarginazione rispetto al mondo ufficiale, quello di coloro che contano, vero? Infatti questo è, come dire, il romanzo che dà voce al popolo, che dà voce a quella poesia di cui dicevamo poc'anzi. Senza, come dire, questo contributo che diamo al popolo, come potrebbe il popolo essere protagonista? Grazie al Piccolo Sacramento, grazie a quello che io stesso ho toccato con le mani, perché io da lì provengo, non è che provengo chissà da dove, e allora ho potuto dare testimonianza e voce a questo popolo che parla alla Sicilia con la poesia del cuore. Grazie Alessio Patti, grazie di essere intervenuto, un poco di alta poesia, di alta esperienza poetica.